Perchè hai bruciato i soldi? Perchè ne ho altri giù sopra? Sai che è un reato bruciare i soldi? Non è vero, la mia proprietà è proprietà E quella dell'altrui è dell'altrui! Io li ho sudati ai miei avi E paghiamo le tasse e i tributi Mentre il clero non paga niente E vuole anche la pensione non lavorando Chiede l'obulo che è proibito anche dalla legge Ma sai che arriva il Papa? Ma il Papa lo lasciamo andare, faccia e bene E ora tu e sprati mangia bene E il popolo non sa di perdere Allora dimmi te, chi mangia il governo italiano? Se dobbiamo mantenere la mafia, delinquenza, ladri E il cero E i pochi che lavorano tasse, i tributi, i difesi Gli andacappati che dovrebbero vivere sì Sussistenza qua e là devono vivere E quelli che nascono con i conigli Dimmi te dove arriviamo